Ciao bimbi! Oggi voglio raccontare la favola Il corvo e la volpe. C'era una volta un grosso corvo che, rubato un pezzo di formaggio, si era appoggiato su un albero per mangiarselo in pace. Una volpe che passava lì vicino ne sentì il profumo e si fermò sotto la pianta, con l'aquilina in bocca. Formaggio? Come mi piacerebbe se potessi, si disse avida e cominciò a pensare da farsi per impadronirsene. Dopo un po' cominciò rivolta al corvo. Che bel corvo sei! Non ne ho mai visto di così grandi e imponenti, e che penne lucide, lunghe e folte. Vedo poi che hai delle zampe snelle, come si conviene a un uccello nobile, un becco regale. Ecco, così hai un vero becco da re. Dovrebbero farti re degli uccelli. Il corvo, sul ramo nel sentire così lodare la sua bellezza, si alzò, tronfiò, sbattendo le ali. La volpe in basso continuava a guardarlo con gli occhi ammirati e il corvo ricambiava lo sguardo lusingato. Con voce sempre più dolce, la volpe continuò. E che occhi belli che hai, occhi espressivi, davvero corvo di razza. Per quanto ti guardi, non vedo nessun difetto in te. Sei proprio perfetto. Il corvo, che non era mai stato così adulato, ascoltava beato le parole della sua ammiratrice. Non ho ancora sentito la tua voce. Suppongo, però, che un animale così perfetto possa soltanto cantare in modo meraviglioso. Il corvo, che aveva accettato fino allora tutte le adulazioni della volpe senza esitazioni, sentendo lodare anche la sua voce, ebbe qualche dubbio. Non aveva mai sentito dire che i corvi cantassero bene, ma in definitiva, lui che era uno così bel corvo, forse aveva anche una bella voce. Non ci aveva mai pensato, ma forse era proprio così. Guardò in basso soddisfatto, la volpe che intanto continuava. Su, re degli uccelli, fammi sentire il tuo dolce canto. Il corvo non seppe più resistere a queste ultime parole. Aprì il becco e con tutto il fiato che aveva cominciò a gracchiare. Cra, cra! Il pezzo di formaggio cadde in basso e finì giusto, giusto in bocca alla volpe, che lo afferrò al volo. Me lo sono proprio meritato, si disse quest'ultima, gustando il boccone prelibato. Finché, leccandosi i baffi, si rivolse all'uccello in alto. Stupido corvo, sei l'uccello più brutto che abbia mai visto. Hai la voce più sgradevole che abbia mai sentito. Ma soprattutto sei l'uccello più sciocco che abbia mai incontrato. Grazie per il formaggio. E se ne andò soddisfatta. Ciao bimbi, ci sentiamo nella prossima favola. Ciao!